Cosa vuoi, cara? La pizza. Questa è Erbis. Del là me ne so' fatto un altro uguale. Vuoi favorì? Gli affari li fai con quello lì. È un poeta dialettale, amico di Bob Dylan. È di passaggio in Europa e così è venuto a trovare dei parenti nel Lazio. Un uomo di una sensibilità, una cosa... Bestiale. Adesso basta. Mi sento niente bene. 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 e mi senti un'hanzibinic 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 Mi senti un'hanzibinich. Ammi senti un'hanzibinic. mi senti un buon assimile mi senti un buon samedi mi senti un buon samedi mi senti un buon samedi E mi senti un'hanzibinich. a me saint poissà a me a me chien amici Mi senti un'hanzibinich. Non c'è bene. Mi senti un'hanzibinic. Mi chance di non c'è meglio. Mi chance di non c'è più. Mi chance di non c'è meglio. E mi senti un'hanzibinich. e mi senti un giunzi benic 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 Mi senti un'hanzibinic. Abmi senti un giù a cibini... Abmi senti un giù a cibini... Abmi senti un giù a cibini... Mi senti un'hanzibine. Ammi schienzo un'hanzibinic. mi chiamé mi chiamé mi chiamé mi chiamé bene mi chace mi ch Phoenix Mi senti! Percivali l'affranco Percivali l' niesprede e mi senti non c'è bene e mi senti non c'è bene